Ed eccoci qui a parlare ovviamente di fantamercato come ogni estate che si rispetti in Formula 1. Mi avete chiesto in tantissimi di parlare della notizia bomba sul precontratto di Norris che sembrerebbe aver firmato con Ferrari. Questa indiscrezione l'ha riportata il giornalista britannico Josh Howard e voglio dire fin da subito che ci sono dei pareri contrastanti sulla veridicità della notizia. C'è chi dice che potrebbe essere vera, c'è chi dice che invece potrebbe essere falsa, quindi io vi dico dal mio punto di vista prendetela con le pinze. Stiamo parlando di fantamercato a tutti gli effetti e quindi prendiamo tutto con più leggerezza, ecco. Nel video di oggi voglio dirvi la mia su questa indiscrezione su Norris in Ferrari, come andrebbe a cambiare anche il mercato piloti, parliamo anche di cose più concrete, ovvero di fatti che possono succedere realmente nei prossimi anni, come per esempio il fatto che Sainz potrebbe andare in Audi nel 2025 e già questa può essere una notizia più vera. Fatto sta che voglio dirvi la mia opinione sul mercato e quale scelta dovrebbe fare Ferrari per il suo futuro e per i suoi piloti. Prima di continuare ad andare nel dettaglio dell'analisi e vedere anche cosa ha riportato Josh Howard, vi ricordo di lasciare un like e di iscrivervi per non perdervi nessun video che esce qui sul canale. Ogni giorno vi raccontiamo tutte le notizie sulla Formula 1, su Ferrari, sul motorsport, vi teniamo sempre aggiornati e vi do anche la mia opinione in merito. Io sono Rastro e oggi andiamo a parlare nel dettaglio del precontratto di Norris con Ferrari e del mercato piloti di Formula 1. Nelle ultime settimane, oltre alla situazione Ricciardo De Vries, che inevitabilmente andrà a cambiare anche il mercato piloti futuro, si sta parlando tanto di due piloti in particolare, di Norris e Albon. Norris che sembrerebbe essere voluto sia da Ferrari che da Red Bull, e Albon che invece è stato contattato da Red Bull, però sembrerebbe aver rifiutato l'offerta per rimanere in Williams. Anche se Albon, secondo me, ha una posizione anche più incerta, nel senso che non può rimanere in Williams per tutta la sua carriera se il team continua con queste prestazioni, che per carità sono positive. Abbiamo visto una Williams costantemente in lotta per i punti nelle scorse gare, però Albon potrebbe puntare anche a un team migliore, però sembrerebbe voler rimanere nella sfera Mercedes. Mentre in quale scenario potrebbe Norris arrivare in Ferrari? Josh Howard riporta che avrebbe già firmato un precontratto con Ferrari e quindi ci sarebbe un accordo da entrambe le parti. Lo dico ancora una volta, questa è un'indiscrezione, quindi non è detto che sia vera, però nel caso Norris dovesse andare in Ferrari dovrebbe prendere o il posto di Leclerc o di Sainz. Nel caso prendesse il posto di Leclerc, che è l'opzione meno probabile, Leclerc dovrebbe andare in Mercedes o in Aston Martin. Sappiamo che Aston Martin e anche Red Bull hanno contattato Leclerc per provare a convincerlo a prendere il posto di Perez in Red Bull, e in Aston Martin non si sa quale dei due posti, o quello di Alonso o quello di Stroll. Il monegasco ha rifiutato entrambe le offerte e sembra determinato a firmare il rinnovo con Ferrari. Anche Vasseur ha dichiarato che è uno dei punti più importanti nella sua agenda da finalizzare il prima possibile il rinnovo con il pilota monegasco, e quindi dal mio punto di vista Leclerc rinnoverà ancora per Ferrari, ancora per un contratto, e se Ferrari non dovesse convincere ancora una volta, allora lì ci sarà la possibilità di cambiare team. Anche se in merito a Leclerc voglio anche aggiungere una cosa: mi ritornano sempre in mente le parole che aveva detto Vettel quando lasciò Ferrari, che fece una dedica a Leclerc dicendo che è il pilota più talentuoso che ha mai avuto come compagno di squadra e quindi non deve sprecare il suo talento. E queste parole mi tornano in testa perché dico, cavolo, Leclerc ora ha 25 anni, non è un giovane, deve puntare a vincere il prima possibile. Siamo sicuri che Ferrari possa garantirgli una macchina da titolo in futuro? Questa è un po' la domanda che mi faccio. Sono contento per carità che Leclerc rimanga in Ferrari perché adoro sia il pilota monegasco e ovviamente il team di Maranello, però al tempo stesso non voglio che lui sprechi il suo talento e spero che vinca il prima possibile. Detto questo, Norris al posto di Leclerc è un'opzione quasi impossibile secondo me. Invece Norris al posto di Sainz potrebbe essere già più plausibile. Si dice che Sainz dovrebbe andare nel 2025 in Sauber, che poi dal 2026 sarà Audi. Sappiamo che il pilota spagnolo ha un contratto a scadenza alla fine del 2024 e secondo me questa mossa conviene a Sainz. Attualmente Carlos lo vede in una posizione un po' scomoda in Ferrari. La scuderia punta tanto su Leclerc e vuole avere un secondo pilota che riesce a essere più gestibile. Sainz, abbiamo detto più volte, è un pilota molto forte e con tanta esperienza, che riesce a gestire molto bene anche la strategia durante la gara, e quindi lo vedrei benissimo come primo pilota
pilota in Sauber che poi diventerà Audi, anche perché lì avrebbe carta bianca sullo sviluppo e sarebbe sicuramente primo pilota in quel team. Quindi questa scelta non è solo un vantaggio per Ferrari, che potrebbe prendere un secondo pilota più gestibile, ma è un vantaggio anche per Sainz, perché potrebbe avere un team suo a completa disposizione. E in questo caso chi potrebbe essere il pilota che va a sostituire Sainz? Molti potrebbero pensare, se Norris ha veramente firmato un precontratto con Ferrari, potrebbe essere lui il pilota giusto. Questo è vero, ma secondo me Norris sta bene in McLaren. Dobbiamo considerare che nelle ultime 2 gare a Silverstone in Austria, McLaren ha fatto dei passi in avanti notevoli, superando addirittura Ferrari e anche Mercedes, confermandosi seconda forza dietro Red Bull. E quindi ve la metto giù così: che senso ha per un pilota inglese che è in un team inglese, e quindi già lì c'è una forte connessione tra le due parti, lasciare quindi il team di Woking per andare a Maranello, quando attualmente McLaren è superiore a Ferrari? Quindi lascerebbe un team più forte, che è anche più di casa, per andare a un team che attualmente è più debole, viste le ultime 2 gare, e che sente anche più lontano. La vedo come un'opzione meno probabile. È anche vero che se guardiamo i risultati finali delle classifiche costruttori delle ultime stagioni, vediamo che Ferrari è costantemente sopra a McLaren, e quindi c'è una costanza in rendimento migliore. Questo potrebbe essere l'unico punto per Norris per convincerlo ad andare in Ferrari, anche se un punto invece a sfavore è che Norris in Ferrari si ritroverebbe come secondo pilota, mentre attualmente in McLaren è primo pilota, per l'esperienza maggiore che ha rispetto a Piastri, e quindi ha un ruolo più importante. Io personalmente, se fossi in Norris, non abbandonerei ora McLaren, che sta anche migliorando in fretta, e quindi rimane questo secondo posto in Ferrari libero. E io personalmente ci vedrei molto bene un Hülkenberg per qualche stagione, che è un pilota che non ti fa la prestazione straordinaria, ma è costante nel rendimento e potrebbe essere un ottimo secondo pilota per Leclerc, ed è anche un pilota d'esperienza, per poi in futuro metterci un pilota come Oliver Barman. Altrimenti un altro buon pilota da mettere in quel secondo posto in Ferrari potrebbe essere Albon, che è vero che attualmente è primo pilota in Williams, però Williams non ha il rendimento che ha McLaren per esempio con Norris, è nettamente inferiore e anche le prospettive di crescita sono limitate, quindi potrebbe pensare più avanti di andare in quel secondo posto in Ferrari, che gli garantirebbe una macchina competitiva. E Albon mi sembra anche un pilota più facile da gestire accanto a Leclerc, che sta convincendo, è maturato molto e ha una costanza in rendimento importante, quindi perché no, ci sta a dargli una possibilità. E Albon personalmente è un pilota che a me non è mai piaciuto storicamente, però devo dargli assolutamente merito che in queste 2 stagioni in Williams sta convincendo tanto, ed è molto veloce sia in qualifica ma anche sul passo gara. Quindi queste sono le alternative in Ferrari, ma arriviamo anche a parlare di Red Bull, perché il posto di Perez sembra essere molto a rischio. Il pilota messicano ha un contratto fino alla fine del 2024, però Red Bull pensa che gli avversari saranno più forti nei prossimi anni e potranno avvicinarsi al team di Milton Keynes, e quindi Red Bull non può vincere il campionato costruttori con un solo pilota, come ha dichiarato lo stesso Verstappen scherzando dopo le qualifiche a Silverstone, ma ha bisogno di un secondo pilota forte. Helmut Marko ha fatto i complimenti a Norris dicendo che è il giovane più forte attualmente e che sarebbe perfetto in Red Bull, e a Silverstone abbiamo visto una chiacchierata tra Helmut Marko e il manager di Norris, ovvero Mark Berryman, e in questo caso, se fossi nei panni di Norris, già una proposta come secondo pilota in Red Bull è più allettante, perché se vieni preso per il 2025 sicuramente per quella stagione è una macchina competitiva per il titolo, perché sarà quella stagione prima del cambiamento del regolamento sui motori, e già questo non è male. Liberty Media d'altro canto, che ha chiesto a Red Bull di mettere 2 piloti forti nello stesso team, avrebbe una situazione ideale con Verstappen e Norris. Questi 2 piloti vanno molto d'accordo tra di loro, e questa è una cosa da non sottovalutare, a cui il team ci pensa, e anche lo stesso Verstappen può dare un suo parere a riguardo, e quindi potrebbe essere davvero interessante vedere Verstappen e Norris in Red Bull. C'è anche da dire però una cosa, che per Norris il contratto è in scadenza a fine 2025, quindi nel caso Red Bull lo volesse prima c'è da pagare una penale. Si potrebbe anche provare una cosa un po' diversa, ovvero alla fine del 2024 al posto di Perez metti Ricciardo, che lo lasci per un anno, e poi dopo vai a mettere Norris dal 2026 in poi. Potrebbe essere anche questa un'opzione, dipende anche molto dal rendimento di Ricciardo attualmente in AlphaTauri da qui a fine stagione. Non vedo altri piloti che possano prendere quel secondo posto in Red Bull. Norris mi sembra una buona opzione, forse sì, si potrebbe tenere Ricciardo per qualche anno e poi aspettare un giovane che arriva dalla Formula 2, potrebbe essere un Lawson o qualcun altro. Attenzione che in casa AlphaTauri questa parte finale della stagione determinerà anche il futuro sia di Ricciardo che di Tsunoda. Chi riuscirà a battere l'altro avrà delle prospettive migliori per la sfera Red Bull in futuro, perché nel caso Tsunoda dovesse battere Ricciardo nella stagione di quest'anno e quella dell'anno prossimo, potrebbe essere confermato come secondo pilota accanto a Verstappen dal 2025 in poi, e quindi tutti questi piani potrebbero annullarsi. Insomma, il mercato è molto volatile
volatile, ci sono diverse opzioni probabili. Personalmente vedo molto bene la coppia Leclerc-Albon in Ferrari, con anche opzione Hülkenberg, e anche Leclerc e Norris non sarebbe male come accoppiata. Forse potrebbero essere due galli in un pollaio, quindi attenzione a questo particolare. In Red Bull ci sono diverse ipotesi, sia Verstappen-Norris, Verstappen-Ricciardo, e in ultimo forse quella un pochino più discutibile è Verstappen-Tsunoda, anche se anche questa potrebbe convincere. Fatemi sapere la vostra opinione nei commenti. Secondo voi Norris potrebbe veramente andare in Ferrari? Esiste questo precontratto? Norris secondo voi sceglierà di andare in Red Bull, in Ferrari o resterà in McLaren? Sono curioso di sapere la vostra opinione in merito. Qui da Rastro è tutto, ci vediamo a un prossimo video.